per tutta la comunità è stata quella che risolveva il problema. Scorri la rubrica Irene Cani. Siamo stati dei pionieri proprio in cose assurde. C'era un cane che gironzolava intorno a casa tua, non si chiamavano i vigili, si chiamava Irene. L'Irene dei cani. Il faut savoir qu'il y a plus ou moins 700 000 chiens errants sur l'Italie. Non avevo ben chiaro cosa fosse il randagismo. Le combat, il est titanesque. Dobbiamo sterilizzare e fare adottare. Perché la piaga più grande nel sud Italia per l'incremento del randagismo è l'abbandono. Irene sterilizza tutti. Io ci ho messo il mio, la mia testardaggine, la mia voglia di portare a termine una missione, un progetto. Lei valuta, decide, sa fare. Per me Irene è una persona estremamente coraggiosa. Irene, elle se bat seule, come un lion. È una vita che si impegna per gli animali randagi. E lo fa con una dedizione impressionante. Ha sempre pensato che un animale in difficoltà debba essere aiutato. È una volontaria con le spalle dure perché C'est une personne qui a donné sa vie, elle a détruit sa vie d'avant pour sauver tous ces chiens. Ha sacrificato tutto. La mia azienda quando faceva i grembiulini per bambini. C'est vraiment une femme de cœur pour les animaux. Con poco è riuscita a sfamare tantissimi cani. Questo è Quattrocchi, il rifugio che abbiamo fatto 4 anni fa. È riuscita a trasformare un canile blindato in un posto per famiglie. e per i cani del canile Quando arriva Irene era festa. è incredibile, tutti i cani la sentono, abbaiano, la riconoscono. Proprio come se sorridessero. Ha quel tocco magico. Vero Ponguccio? Pronto? Irene è sempre reperibile. Pronto? Signora Irene, buongiorno. Se la chiami anche nel cuore della notte, lei è la prima che parte, è la prima che arriva. Io l'ho vista, Irene è venuta ad aiutare i cani febbricitante. con la tosse, con la bronchite. Lei non stacca mai. Dei ritmi impossibili. Irene non riposa mai. Quando io arrivo, lei sta già in piedi da 4 ore e quando io me ne vado, pur col buio, continua a fare delle cose. Vado e volo. Si sveglia all'alba per fare il primo giro dei randaggi. Fino alla sera tardi è ancora lì che sta sistemando, finendo di dare da mangiare nelle varie postazioni, quindi oltre i cani del rifugio, del canile, quelli a casa, anche quelli del territorio. Abbiamo avuto al campo fino a 300 cani, cioè veramente tanti. Al campo non c'è. Un rifugio con tantissimi cani di tutte le età, di tutte le razze. La maggior parte di questi purtroppo non sono adottabili, allora rimangono con noi fino alla fine dei loro giorni. I cani abbandonati, cuccioli abbandonati, anche cani di razza abbandonati, sono stati tantissimi. Una cagna che fa delle cucciolate. È lo scarto stesso anche della società. Diventano migliaia di cani. C'est un problème infini. Per cui non mi posso abbattere. È una questione mentale. Possiamo dargli una vita migliore, un futuro migliore? E cerco in tutti i modi di aiutare come posso. Il tuo sostegno assieme a quello di altre 10 persone, di altre 100 persone, anche se piccolissimo, può fare sempre la differenza. Qual è il sogno che c'hai? Il sogno di finire l'oasi, quindi avere questo posto ultimo. Dove accudire i cani che poi per tanti anni lei ha avuto con sé. C'è questo progetto con un terreno più grande. C'est le projet d'Irène. Progetti abbastanza grossi. Un posto dove gli animali e le persone possono stare in serenità. Per ritagliarsi quel suo piccolo spazio da dedicare ai cani meno fortunati. Cioè di dare una casa che sia a misura di cane, appunto, in un ambiente naturale. Dove poter ricostruire, ricominciare da zero. Ci volevano un sacco di soldi, sembravano sogni campati in aria. Vietato calpestare i sogni. Quindi devo cercare qui di realizzare tutto come se fosse casa. Devono sentirsi abbracciati come stanno a casa. Vero? Vero nonna? Alla fine noi resistiamo, lo facciamo per loro.